Dove? Ma dai! Jesolo, se ne parli male, finisci in tribunale. Se ne parli bene, non ti si fila nessuno. Ma allora, caro sindaco, cosa dobbiamo fare? La settimana scorsa una mia collega, nonché amica, ha fatto un rap in cui diceva che la movida a Jesolo è finita. Risultato: notizia virale e il sindaco che minaccia querela. Mi sembra un po' eccessivo, ma la cosa assurda è un'altra. Anni fa io scrissi e cantai una canzone che era una vera e propria lettera d'amore a Jesolo. La storia di un ragazzo che in vacanza voleva andare ai Caraibi, ma poi deluso tornava di corsa nella spiaggia veneta. Risultato? Canzone ignorata completamente. Quindi fatemi capire il sistema. Lanci un messaggio positivo, non ti calcola nessuno. Fai una critica, diventi famoso, ma rischi la querela. Sindaco, facciamo un patto. La prossima volta io faccio un pezzo a metà, così mi becco metà denuncia, ma un bel po' di visualizzazioni. E voi, da che parte state? Ha ragione il sindaco? O forse ci siamo presi un po' tutti troppo sul serio? Ah, yeah!